Come on Michele, come on Michele Come on Michele, come here Guardalo Come in Come on Michele Come on Come, come Amore Guardatemi tutti e due Bravo Bravo Battete le manine Bravo Michele Yeah Superboy Matteo Guardami e dammi un bacio Michele Ancora il video Camminiamo ancora Ok dai Michele Su Torniamo indietro Torniamo Torniamo Come on Michele You're getting so good Come on Michele Come on Come on Come on Michele Come on Come on Michele Sì Rappi C'è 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 Grazie a tutti.